Hey guys, what's up? In this gameplay, adrenaline is over 1000, as we like with airsofters. Put your comfortable and tested you my gameplay. Un altro a sinistra, dietro il telone verde. Io volevo uscire. A destra, seconda finestra. Un altro avanti. Davanti a me la porta sulla sinistra. È il video passato questo, No, se vado io. Guarda te, devo proprio finire. We are stuck from this side. I try to flank my enemies on the right side of the field. Aspetta un attimo, sei rosso. Bang, rosso. Bang. Taccia. No, sì, scusa, sono lui io. Bang. Che cazzo dicevi? Rosso, sei preso. Io. L'ho sparato io, mi dice. Vabbè, ma adesso però. Ora ti avrebbe ucciso lui. Mi piace. Hit! L'abbiamo sentito, colpa nostra. Preso. Ho visto. Non muovermi. Preso hit! This video is over.
Thanks for your time that you devoted me. If you this video liked, leave me a like and subscribe in the channel if you want other video of Airsoft. Bye, see you the next time.